Questa ricetta esalta il cefalo, un pesce che nel nostro territorio si trova da sempre. È composto da una famiglia molto variegata, che va dal pesce più piccolo, il cefalo tregano, fino al più grande di tutti, il cefalo bosega. La ricetta strizza l'occhio a delle ricette internazionali, lo vuole valorizzare e elevare proprio come gusto. Si sfiletta il cefalo, si levano l'interiora e anche la pelle. A parte si prepara una pastella composta da farina, birra e all'ultimo momento si aggiunge del bianco d'uovo montato. Questo rende il composto più soffice ma soprattutto più croccante durante la cottura. Il cefalo va fritto. Il segreto per fare una buona frittura è il tipo d'olio che viene usato, che è un olio di semi di arachide, e soprattutto la temperatura, che è da 175 gradi esatti. Una volta che viene immerso si cuoce per 5 minuti, dopodiché si leva dall'olio e lo si serve con dei carciofi e dell'insalata, appunto per alleggerire e rendere più saporito, esaltare ancora di più quello che è la carne del cefalo.